Allora Dillo e Ridillo sono loro due. Dillo muore chi rimane? Ridillo. Allora Dillo e Ridillo sono loro due. Dillo muore chi rimane? Ridillo. Dillo muore chi rimane? Ridillo. Se Dillo muore chi rimane? Ridillo. Dillo e Ridillo. Se Dillo muore chi rimane? Ridillo. Dillo si chiama quello, questo si chiama Ridillo. Se Dillo muore chi rimane? Ridillo.